è piaciuta la recita e vi piace la pizza? più la pizza o più la recita? di la verità va bene bravo allora sono stati veramente bravi a te più la pizza o più la recita ti piace? tutto cosa tutto cosa massimissima ciao bimbe ci vediamo avete recitato voi? l'anno prossimo forse? va bene vi è piaciuta quindi la recita? ciao ma io ma tu hai recitato? ti sei stancato? e quindi ti sei preso giusto un chilo di roba da mangiare due chili di roba da mangiare bravi vi siete divertiti? complimenti ragazzi che state bravi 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 siete presi? bravi tenete fame immagino bravi ragazzo me la posso riprendere pure mentre mangiare? bravi si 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 no vai fate lo sto facendo già bravo ciao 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 ciao